Grazie, stavo così ballando sulla sigletta giusto per muovermi un attimo, per darmi un po' tono, ma in realtà no, in realtà mi chiedono spesso di parlare delle nostre tradizioni lombarde, milanesi, eccetera, ma così è un po' strano, nel senso che io sono convinto, so solo una cosa, che secondo me è più nei paesi che le tradizioni sono sentite, più che nelle grandi città, c'è più interesse, partecipazione, invece a Milano no, è vero, perché se chiedete a Milano, che so, chi era Ludovico il Moro, qualcuno vi risponderà un vino? A Milano, a Milano c'è chi crede che sia sempre Natale perché la strada è piena di panettoni. A Milano c'è chi crede che il teatro alla scala non abbia l'ascensore. A Milano c'è chi si mette a cercare la freccia in mezzo all'arco della pace. A Milano c'è chi va in corso como per fotografare il lago. A Milano c'è chi crede che San Siro sia stato un santo con la testa nel pallone. A Milano c'è chi crede ancora che abbiano dedicato al Bus del Gnau di Napoleone il famoso Foro Bonaparte. A Milano c'è chi crede che esista ancora una drogheria. Ma dai, dove la trovi? E non sanno che l'unica drogheria rimasta è il Parcolambro. È vero, eh? Pensate che una signora è andata là, ha chiesto un chilo di zucchero e gliel'hanno dato di canna. Duro. Sì, eh, magari, magari i milanesi conoscessero davvero la loro città, la storia, i monumenti, i poeti e non solo gli indirizzi dei ristoranti e delle birrerie, ma un qualcosa di più. Come a Napoli, no? Tu vai a Napoli, chiedi a qualcuno anche di giovane qualcosa su Napoli, sulla città, sulla storia, sui monumenti e qualcosa sanno. Anzi, ti fanno anche da Cicerone. Eh, invece a Milano è difficile, è molto, molto raro. E poi pensiamo anche alla poesia che hanno certi nomi di città o paesi letti al contrario. Cioè, tutti sappiamo, per esempio, che Roma, al contrario, si legge Amor. Vedete che poesia, Roma, Amor. Ma anche qui però, eh, Arese è sera, al contrario. Vedete che bello? Oppure, Legnano, un Angel. Eh, bellissima. O un Angel, come si dice a Milano. Milano, una Lim. Vabbè, pazienza, va, pazienza. Madonina, guarda giù, che Milano le chiancamò, in un tempo in sci tremendo e se fa fadiga spend, due la borsa le sbuia della sua genna le sbuletada, in due il traffico in città e il gadù significà, due Milano le come un quadro in balia dei ticilader che d'accordo un tibalos, che ha scisciato la pulpa a i os. Madonina, guarda giù, che a Milano le chiancamò, milanesi che ne ammo quater, due in strada e due a teater, due se sa che i so fiulini parlano in minga a Meneghin e mamman che passa a i anni parlano anche all'italiano. Madonina, vengioti a salvare l'educazione, che a Milano che sia l'amor di ogni popolo e nazione, che chi spurca la città perché il ganagode fa, chi l'ha imbrata a prima vista perché il crede deve essere artista, chi vestisce Milano a lutta, con un fa più secco e brut, chi rampega come niente su palazzi e monumenti. Madonina, mi se fa a supportare l'educazione, per piacere, da più il permesso di trattare Milano e un cese. Amen.